birra, oste! Ah, questa la pago mi. Oste, fammi il sconto che ho la tessera. Paghi tu, Dino? Ma è un miracolo! Ma quella lì, che tessera è? L'è la tessera degli amici del Dino. Ma dove l'hai trovata? A te spiego. Dei buttei miei amici e a fondare l'associazione Amici del Dino. Ti tipicamente te che fai una donazione. Anche 1 milione di euro se te caghi i skei. E loro te dà sta bella tesserina. Ma cosa fa questa associazione? Guarda, i fa varie robette. Per esempio, i organizza delle feste per fare in modo che la gente, che magari sa conosciuto su internet, la possa incontrarsi dal vivo. C'è per esempio il festone del 5 luglio dal Furia a Riole. Che sereto! No, purtroppo. Quella sera ero a un addio al celibato. Bravo Mona! Ah, le sta una bella festa quella. Go beu fuori alla cantina il vecchio Furia. E manco mai che Matteo, se no che bea fuori anche a stagno con le anare. Ma dimmi, Dino, è solo per i veneti questa tessera? Sei tomato, l'è per tutti, cinesi, siciliani e va che more. Però te mi capisci anche a te, ometto, che non è che tutti i fioi del petrolier o parenti de Benetton, che può permettersi di far 5.000 km per bere un gotto. Con quel che costa la benzina può adesso. Scomensegna a godersi la nostra regione, che è una delle regioni più belle d'Italia. Ho detto, compreso Legnago. Beh, in effetti. Anche se con la nebbia che a Legnago non go ricordi di averla vista. Poi Butei fa anche varie iniziative di recupero del territorio. E il setto che in giro per la regione che più di 5.000 ville venete. Sul serio? Alle volte uno fa le ferie alle Maldive o a Machu Picchu e che smena 1.000 euro e se rompi anche i coglioni perché non catta da ciavar. Quando dedrio a casa tua magari che è bellezza ed inestimabile valor e butte lotte dalle gambe lunghe 1 metro. Gli amici del Dino i prepara dei giri per andare a vedere sti posti, ste città e ste contrade. Bello! Poi sembri organizzare la commedia del Dino in 4 atti, da portare per i teatri, con la compagnia del Berto e della Olga. Primo atto, e il Dino e il Maia. Secondo atto, e il Dino e il Bei. Terzo atto, e il Dino e il Caga. Basta, basta, non voglio sapere altro. Mi sembra una gran bella iniziativa. Ma senti, Dino, qualcuno non potrebbe accusarvi di volervi isolare dal resto dell'Italia? Perché? Non è che se vago a Valdagno, dopo non vuoi pinare a fare le ferie a Tropea. Aghe de quelle seole a Tropea. E poi te dico, ometto, quando te fai qualcosa, te troverai sempre ci te tira di rio merda. Se nella tua vita non ti combine un casso, sta tranquillo che nessuno se lamenta. Mi hai convinto, Dino. Dammi una tessera. Ha avuto che te dica anche che con la tessera del Dino te gai sconti nei negozi degli amici del Dino, assicuratori, ristoranti, ottici. Insomma, risparmiarle è sempre una bella roba. Poi in sti periodi de vacche magre, e in appena scomincia, te darei che nel giro de 2 settimane sta tessera che l'ha tutto il Veneto, anzi tutta Italia, anzi che qualche d'uni che me l'ha domandata fino a Sydney. Anzi, ieri sera, dopo i soliti 1.000 gotti, ho visto 2 marziani amici del Dino. Ecco, questa è la tua tesserina, ometto. Te darei che con questa te ciave piacè. Una birra, oste! Offri tu allora? Una bella merda. Nel modulo di iscrizione di Amici del Dino, che è anche scritto che al Dino te che da offrire 100.000 gotti. Oste, una birra! Oste, me ascolti to gonti da spinarti il cervello dalle recce.